Boh, qua non c'è nessuno. Sarà solo la mia immaginazione. Chissà di sarà stato. Vediamo se c'è qualcosa di buono. Ah, questo è di buono. Ah, ecco, dai. Vediamo un po'. Oh mamma, sarà stato un brutto sogno. Speriamo di sì. Che capelli. È un po' tosto.
andiamo a fare colazione. Cosa fare? La candela. Allora non era un brutto sogno. Cacao. Oddio. Si sarà accesa la suona. Di nuovo. Servo. Oh. La TV è da molto tempo che non la accendo. Basta di giù. Questo foschetto. Perché non c'è nessuno? Wow.